René! Ciao René! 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 Dov'è la zia? Cesare! Priscilla meravigliosa! Cesare bello e René! Dolcissimo, coccolo, giocherellone! Vero piccolo? René? René! Vieni amore, vieni! Eccolo lui piccolino! Sotto la pioggia! Poverino! Vero? Chi c'è, amore? Chi c'è? Chi c'è, René? Chi c'è? Chi c'è? Cosa senti? Cosa senti? Rispondono che questa gliela fiori in testa, ma gliela fiori in testa. René! Vieni! Vieni piccolo! Chi c'è lì? Chi c'è? Chi c'è? Chi c'è! Grazie.